Vagosando, sentite l'etimologia della parola aborto, dal latino abortus, participio passato del verbo aborior, che vale perire, venir meno nel nascere, in quanto è contrario di orior, nascere, a cagione della particella privativa e negativa ab, che lo precede aborior, oriente, l'oriente dove nasce il sole, feto che muore nel venire alla luce perché è nato immaturo o figurativo, persona ed opera deforme, imperfetta, insomma tra la vita e la morte, tra la vita e la morte, è tutto un attimo, Vagosando.